Hoi madonna quanto tempo che non faccio un video così Ciao amici, ora so in colonna e nel mentre gli ho detto Aspetta che che diga una robetta, che da un fiacchio mi vede sta faccia da mona qua Ora ti dimesso come che fa piovere col sole praticamente Vabbè insomma, buon giovedì a tutti Per chi che io guarda del desoba sto video, se no buongiorno, salve, ciao Volevo dire so, come pensiero no? Ora mi insomma ho sempre abitato in campagna Ho sempre, ho suonato entro una famiglia di agricoltori E vissuta, sono nata vissuta in campagna Ho sempre desiderato, no? Ho sempre avuto il pensiero di trovarmi un lavoro in città Oppure di andare a vivere in città, ma che bella la città Dopo, siccome noi l'uomo non è mai felice Vuole sempre ciò che non ha e non riesce mai ad accontentarsi Zio Prete Alla fine a Go Catà sto fermo lì che ti tiro sotto Sto fermo a Go Catà lavoro in città Vivo in un bel paesotto E il paesotto ancora ancora può andare Ma lavorare in una grossa, grande città Soprattutto in zona industriale Ma penso, comunque da poche quartiere e quartieri Zone e zone E quando, praticamente quando che abitavo in campagna Che lavoravo in campagna Perché mi collaboravo anche in mezzo ai campi Per chi non lo sapesse E ho fatto tutti i lavori possibili E sentivo il profumo di campagna Chiamassi anche odore da merda Come ho detto molto volgarmente E tutti chi se lamenta Mamma mia che da merda Ma che da merda E a terra E a femmine che sberga Perché gli uomini I campi che vanno l'odore in casa E a terra A polvere Ma godive a sta terra Godive a sta polvere Godive che ha spussa Dio buono Che non ve Non ve Non ve Non ve posso Non trovo una parola A descrivere quanto che Me manca Me manca l'odore da merda Allora voi passate Un bel po' di Di tempo In città a lavorare E vi potete rendere conto Che C'è C'è odore Ma non odore di natura Non odore di merda Odore di De smog Odore di De plastegon Odore di De De da tumore Dio po' che ti fa Venire il cancaro E quello fa male C'è robe che Mi veniva per via nausea Robe che c'è Da mascherine Da maschera antigas E quindi Valdri che si in campagna Adesso che mi vivo E lì ci vivo Non so Non invidio Però mi manca Mi manca la campagna E Qua piove col suo Io l'ho fatto piovere col video Benissimo E godive a sta campagna Godive Dall'odore da merda E quando che ho sentito Sono a zero anche per me Viva la campagna Viva il Veneto Ciao Tozi